io li ho battezzati questo è catona salice rosalie e gallico quattro porcellini e abbiamo il pancino gallicuzzo gallicuzzo questo è il galattino è piccolino è piccolino Grazie. Ah, che buono dure fanno le scarpe. Mi puzzano i piedi. Bene, ci scateniamo. Forza. Forza. Uno, due, tre, quattro. Ci facciamo tutto, dai. Spacchiamo. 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 Grazie a tutti. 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 Ciao, ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, che siete piccoli. Sono io, il gigante dei piselli verdi, bio natura. Ciao, ciao.